Insolente Devo riconoscere che come guerriero sei davvero in gamba Io non ne posso più della tua faccia Non ci rimane molto tempo, quindi vediamo di farla finita Povero sciocco La tua fine è vicina Dai papà La tua fine è vicina Non ci rimane di questo Si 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 Ecco che sistemato Grazie a tutti